Da dove si vede? Andiamo a chiamare questo gruppo, guardate cosa arriva di qua, guardatevi lì, vieni qua, vieni qua tu, Barbetta, vieni qua, come stai? Benissimo, grazie, buonasera a tutti e grazie a Sebbi di averci invitato qui, grazie. È tutto qua? No, allora, fai capire quello che fate, cos'è questo ballo, perché loro lo devono fare? Allora, intanto lo devono fare per divertirsi, perché come ogni forma di attività fisica è un divertimento. Noi abbiamo scelto, ma perché poi ce l'abbiamo dentro, questa forma particolare di balli di gruppo in stile country western, che poi sono, voglio dire, una diversificazione dei balli di gruppo in stile americano, o oggi in questo momento va tanto la Zumba, l'abbiamo visto con la Zumba Kids. Ecco, noi facciamo balli di gruppo in stile country western, con tante discipline, perché anche noi abbiamo poi i balli di coppia, abbiamo proprio le gare dove si fanno anche il balzer, dove si fa ciaccia, però voglio dire, siamo un po' a stadi elevati. Siamo qui per suggerire questa attività e spero che l'anno prossimo poter aprire da Sebi il corso, in maniera tale da avere, ecco, sia amici giovani che i secondi giovani, con lo spirito, proprio lo spirito, di divertirci. Sì, particolari, perché ovviamente noi, come vedete, nelle nostre esibizioni andiamo vestiti in costume tipico, ovviamente. Bravissimo, ci ha spiegato tutto. Glielo facciamo un primo applauso? Allora loro il country ce l'hanno dentro, ce l'hanno nel cuore e ce lo faranno vedere adesso. Io volevo proprio presentarci, noi siamo Aretusa Country Dance, ecco, poi io vi presenterò alla fine della terza esibizione i ragazzi uno per uno, ma siamo Aretusa Country Dance. Ok, ce li gustiamo gli Aretusa Country Dance. Applauso! I've been a fool for love ever since. I was a baby just a robin' in a cradle as a rule. I was the kind of lady stealin' up frontin' on the table. I gave her my world so many times just to see I'm tearin' apart. Oh, Lord, have a little bit of pity on the floor. I wonder just how many times I'm broken, parking, and then just when I get back on the floor. I always fall all again. Cruises, burns, lies, goodbyes, they've all left some scars. Oh, Lord, have a little bit of pity on the floor. With a heart. Oh, Lord, come on us. Yeah. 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 Hey! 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 I was dumb enough not to settle down When you wanted to Now I'm sitting here going crazy Trying to crawl back to you Mary, Mary Why you want to do me this way? I was smart enough to come to my senses Be who you need me to be If you say that I'm too late I curled up and died in misery Mary, Mary Why you want to do me this way? I remember our first kiss On the 4th of July I'll never miss another one of those I'll be by your side If my foolish heart was wrong It's truly never meant to be Well I only hope That I'll count as lucky stars And love you as much as me Mary, Mary Why you won't do me this way? Mary, Mary Why you won't do me this way? L'applauso fortissimo di Piazza Umberto I Aretusa County Danza Bravi, bravi, bravi Abbiamo ancora